Allora è così che finisce. Un cartone, una coperta, uno zainetto come cuscino. È così che si spegne una vita, che si consuma un'esistenza. Nell'indifferenza, nel silenzio, nel riflesso di una luce al neon, nell'eco di un paio di tacchi che risuona lontano. Allora è così che il vecchio Vainer Molteni esce di scena, senza rabbia, senza rumore, su una lastra di marmo gelato, avvolto dall'odore di piscio. Come se non fossi mai esistito, come se non avessi mai vissuto. Sono le regole del gioco. Ci ho provato, ho rischiato, ho perduto. Scegliere, volere, essere. Non ci sono alternative. C'è solo una cosa che mi dà fastidio. Il modo. Voglio dire, tra tutte le morti possibili, quella per congelamento è una delle più assurde, a Milano almeno, nel 2000. Se fossi in montagna, immerso nel bianco e perso nella neve, oppure in Scandinavia, in mezzo ai boschi, capirei. Ma sono nel cuore della City. Attorno a me ci sono i cinema, i McDonald's, i tabacchi, i baracchini delle caldarroste, i venditori ambulanti, i negozi di scarpe e di vestiti, e poi c'è il Duomo, la Madonnina. Ci sono le luci, i suoni, i colori. Ci siete voi. Non voglio morire in questo modo. Non voglio scomparire sullo sfondo e domani magari diventare un caso, una fotografia, una breve biografia, un articolo di giornale, un dato statistico o la lacrima di un ben pensante. Dicono che la morte per assideramento sia una delle meno dolorose. Ti addormenti ed è come se piano piano il tuo corpo si spegnesse. Prima i piedi, poi le mani, infine un lungo sonno. Da quando mi sono infilato sotto la coperta non ho smesso di tremare. Il freddo è così forte che passa attraverso il golf e la maglietta. L'aria è così gelata che mi scuote tutto il corpo. Hai perso, mi dico. Questa volta è finita. I sogni e le speranze non contano più niente. Gli errori e le cadute non contano più niente. Forse non hanno mai contato. Nocciolina è tornato. Non me ne sono accorto fino a quando mi ha scosso. Vainer dice, tutto bene? Apro gli occhi, resto sdraiato, lo metto a fuoco. Allora? Il berretto blu da marinaio che gli copre la testa rasata e l'attaccatura dei capelli alla Diabolique lascia scoperta la fronte e le orecchie a sventola. Ha gli occhi azzurri, grandi e trasparenti, gli zigomi duri, rossi e screpolati. La luce al neon che illumina la galleria rende visibili le piccole vene che gli percorrono il volto. Osservo la sua bocca, i denti ingialliti. Vainer! Chiama più forte. Sì, rispondo. A posto. Mi sdraio senza forze, infilo la testa sotto le coperte, sento il respiro, il cuore che batte. Soffio forte per darmi calore. Inspiro, cerco di non pensare. Espiro, non voglio pensare. Inspiro, c'è odore di piscio.